Vogliamo il cocaino, vogliamo il cocaino, dammi il cocaino, mi serve il cocaino Oh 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 cocaino, dammi il cocaino, oh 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 oh, io ti do il naso e ne do il naso, dammi il cocaino e darò felice E qui c'è scritto no ha mai se non è che non mi regalo il cocaino, il cocaino mi gusta separare Il cocaino dentro 25 milioni di cocaino, oh, guardate, io sono chinata la cuore, il cocaino 11.066 kilos di cocaino e lasic, lascissime siamo lascissi Oh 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 oh, il cocaino, oh oh oh, cocaino, dai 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 dai, e ce non arriva la cura, arriva la cura che io vai il cocaino attenzione, ho un cocaino, dai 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 dai, arrivo allo scopo, mi so non ho un senso, non saluto nel cazzo, te prego Te prego, mi dispone, mi dispone, mi ha finito, io non volevo, ne faccio te il cocaino Mira, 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 della ventura, la pedia, del cocaino, ora ne volete, non me regalo, ho posto il giotto, oh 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 Io, mi piace il cocaino, e di fatto la macchina Non dilucare il cocaino, colombiano, il cocaino Noi abbiamo la nazione, basata su una grande educazione Il cocaino, mira, il cocaino, il cocaino Adesso c'è il primo caso, ah C'è una bella volta, è tutto tranquillo Ora possiamo fare una volta di cocaino Dentro il traffichino, dentro il traffichino Eccolo ecco il globo che porta al cocaino Vanti globi, vanti globi, sputtec molti